Salvatore, provincia di Messina Allora anch'io sono una partita IVA Non mi paragonerei mai a questi poveri ragazzi Sto dicendo Un piccolo commerciante Un piccolo commerciante Un piccolo commerciante Ma non c'entra nulla con i rider Entrate paragonabili Ma figurati Ma non esistono Ma loro non arriveranno a quella cifra Per la maggioranza Se si sentono male, non vanno a lavorare Nessuno li paga Il lavoratore non dorme, nessuno li paga Ma anche a me nessuno mi paga Salvatore, provincia di Messina